Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata al primo cantante occidentale ad esibirsi nella Cina popolare nel 1984, Bruno Venturini. Bruno Venturini, al secolo Bonaventura Bruno Esposito, nasce a Pagani il 1 dicembre del 1945. A giovane età viene ascoltato da Mario Lanza e subito incomincia a studiare canto. Nel 1959 firma il suo primo contratto discografico con la Phonotype e l'anno dopo con la Durium. Sempre nel 1959 studia con Sergio Bruni e con lui debutta al musical Bruni canta Bruni. Nel 1964 effettua una trionfale tournée in Canada e negli Stati Uniti. Nel 1965 debutta al Festival di Napoli con la canzone Bella si vuol l'amour. Ritorna al festival per l'ultima volta nel 1967, dove ottiene l'11° posto con A Canzone, di Perretta, Corima e Recca. Incontra Michele Galdieri, che lo prende a cuore e lo fa debuttare nel programma televisivo Cicerenella, il 6 marzo del 1966. Tra il 1968 ed il 1974 ha effettuato 370 concerti nella disciolta Unione Sovietica, ricevendo da Brezhnev l'ambito riconoscimento del Lenin d'Oro. In questa occasione conosce i coniugi Gorbaciov. Nel 1977 effettua una tournée in Giappone e l'anno dopo è di nuovo nel Paese del Sol Levante, in Corea del Sud e in Australia. Nel 1983 gli vengono conferite le chiavi d'oro della città di Providence e di New Haven. È il primo artista occidentale ad esibirsi nel 1984 nella Cina popolare su invito del presidente Xiaoping. Nello stesso anno, in America, ottiene il disco di platino ed effettua concerti in Russia, Brasile, Argentina, Paraguay, Venezuela e Uruguay. Nel 1985 pubblica il suo disco di maggior successo, L'oro di Napoli, una raccolta ispirata all'omonimo romanzo di Giuseppe Marotta. In pochi mesi Venturini consegue il disco d'oro per aver venduto 1 milione di copie. Nel 1986 si esibisce in Svizzera, Olanda, Belgio, Francia, Brasile ed Australia, dove con Michael Jackson partecipa al Telethon trasmesso dal Channel 8. Nel 1988 torna a New York, dove si esibisce con Tony Bennett e Barry White, e in Australia, accompagnato dal suo pianista e direttore d'orchestra Franco Zauli. Nel 1989, in Cina, si aggiudica il primo premio per il Festival Mondiale delle Arti. Nel 1994 canta per il presidente americano Bill Clinton in occasione del G7 a Napoli. Nel 1995 tiene concerti in Australia e nel mese di dicembre il presidente della Repubblica Italiana, Oscar Luigi Scalfaro, gli conferisce la nomina di Grande Ufficiale della Repubblica Italiana per meriti artistici internazionali. Nel 1997 nasce il format Omaggio a Caruso, nel quale ripercorre attraverso un tour italiano la carriera artistica del grande tenore. Nel 1998 riceve la cittadinanza onoraria di Chicago e nel 2001 canta per Re Juan Carlos di Spagna. Il 21 novembre del 2009 è incluso nell'elenco dei 500 artisti del mondo invitati in Vaticano per l'incontro con Papa Benedetto XVI, alla Cappella Sistina. Nel 2012 la sua versione di Funiculi Funicolà è scelta come colonna sonora per il film Benvenuti al Nord. Durante il decennio proseguono le tournée mondiali, esibendosi a Parigi, Vienna, Berlino, Stoccolma, Berna, Madrid. Nel corso degli anni innumerevoli sono le sue partecipazioni televisive in Italia e all'estero. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Di Bruno Venturini vi invito a leggere il libro del 2016 Una voce che ha emozionato il mondo. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso.
Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona! Se canta a Napoli, tu buon parà perché già te n'ha che dinto cuore va un raggio sole, sentendo una canzone, e Napoli che sta pot dare speranza a chi non speri più. Lasata all'ere freve passione e basta solamente un mandolino avanti trezze belle l'occhio dolce n'aria giardino carido chiagna vo sempre cantare per chi si canta a Napoli tu vuoi sapere per rose e per viole o cielo mare mai per fate sole amore figliole, perciò che nasce da sta città, passa cantando tutta gioventù, nuttate lune e mattinate sole. E basta solamente un mandolino avanti trezze belle l'occhio dolce n'aria giardino n'ufile voce carido chiagna vo sempre cantare